ai bacini come questo, che è il migliore del Veneto, quello della provincia di Treviso. In realtà la destra piave è ancora un pelo più avanti, ma insomma so che c'è una sfida di altissimo livello. Il presidente della provincia qua si diverte. È bastato un cenno all'assessore Bottacin per risvegliare la sana competizione tra destra e sinistra Piave in tema di riciclo. E l'occasione è stata l'inaugurazione del nuovo centro Savno di conferimento a Follina per i cittadini non solo all'ombra dell'abbazia ma anche di Miana e Cison. 850.000 euro per una struttura dove la differenziazione è sempre più spinta per continuare ad essere un esempio per tutti. È la più avanti d'Europa e questo è stato riconosciuto da tutti, è riconosciuto dai numeri, dai dati, e lo ha riconosciuto anche Legambiente, che non è certo tenera nei confronti delle amministrazioni locali. Anzi, in Veneto abbiamo raggiunto una raccolta differenziata del 76%, ma in questo bacino e in provincia di Treviso abbiamo ampiamente superato l'84%, anzi l'86% per la precisione. E se pensiamo, quando facciamo la raccolta differenziata ne rimane una parte, il secco, il cosiddetto secco indifferenziato, che deve essere comunque portato o in discarica o in termovalorizzatore. Il valore medio del Veneto di quello che rimane pro capite sono 111 kg, e in questo bacino sono 46 kg, quindi meno della metà del valore medio del Veneto, e abbiamo alcune realtà tipo Verona o Padova dove questo valore è 4 o 5 volte superiore. Numeri raggiunti grazie a strutture come questa, realizzata andando oltre alla logica dei campanili. Un lavoro lungo, però ci siamo riusciti. Un'opera che è intercomunale, una spero di tante. E i suoi cittadini che invece adesso devono fare più strada, cosa dice? Ai cittadini che devono fare più strada dico che la strada è vero è più lunga, però così abbiamo la possibilità di mantenere più pulito, di avere un servizio migliore e di avere anche una certa sicurezza, insomma, quando si va a scaricare il rifiuto, e anche per gli operatori stessi. La cittadinanza comincia a prendere realtà e concretezza di quelli che sono i problemi ambientali. I numeri di questa struttura? 6.000 metri di terreno, 20 cassoni posizionati in posizione facilissima per il conferimento dei rifiuti e altri 18 tipi di rifiuti conferibili nell'area delle apparecchiature elettroniche, elettriche e anche dei rifiuti pericolosi. Presidente che infine ha raccolto la provocazione dell'assessore Bottacin. In questo momento siete secondi rispetto alla destra Piave. Siamo secondi perché vanno le statistiche che guardano in certa maniera. Se le guardiamo bene come devono guardare i cittadini, forse le abbiamo già superate.